E le prime a partire sono state le ragazze della categoria femminile internazionale, dove ha brillato la trialista di casa, Michela Bonin. Seguite poi dalle top girls della massima categoria europea, dove ha vinto, senza sorpresa, la spagnola Laia Sanz. Terminati da poco gli esami di maturità, l'ex azzurra Michela Bonin, nonostante fosse proprio giù di allenamento, non ha voluto rinunciare a partecipare alla gara di casa. Quindi si è impegnata sulla meno difficile percorso verde. E nonostante sia rimasta ferma tutta la stagione, la classe superiore della Bonin non ha tardato ad uscire già nel corso del primo giro che ha chiuso in testa. Un leggero calo poi, motivato proprio dalla mancanza di allenamento nella seconda tornata, non ha comunque impedito a Michela Bonin, con 37 penalità finali, di prevalere sulla tedesca Michela Bolm, attardata in avvio di gara, ma poi molto efficace nel secondo giro, dove ha staccato il punteggio record. E al termine la tedesca Bolm ha chiuso con 40 penalità al secondo posto. E al terzo posto si piazza la pilota norvegese Helen Sørlinsen alla Scherco con 47 penalità, 7 in più della Bolm. Mentre al quarto posto abbiamo Elisa Peretti, pilota di casa, in sella alla GasGas con 51 penalità davanti a Sonia Porcu, la genovese della GasGas, con 63 penalità. E passiamo ora alla gara di campionato europeo femminile, dove troviamo 12 concorrenti. Una prova europea, ma che però ha sapore mondiale, visto che le prime tre classificate sono anche le prime tre a livello mondiale. Ed è andato tutto secondo pronostico in questa prova di campionato europeo femminile, con la fuoriclasse spagnola Laia Sanz su Montesa, ancora una volta senza avversario. Infatti non ha lasciato spazio a nessuno, aggiudicandosi pur con qualche piccolo errore, segno che la prova non era sicuramente facile, questa seconda gara stagionale europea. 0 penalità al primo giro e 4 penalità al secondo passaggio, di cui una da lei contestata, rappresentano il formidabile ruolino di marcia presentato dalla bella e brava campionessa spagnola sulle 24 zone non stop, zone non certamente facili per le ragazze del campionato europeo. E al secondo posto troviamo la bravissima inglese Becky Cook in sella alla Scherco, unica in grado di contrastare Laia Sanz in questa gara. Infatti, dopo aver chiuso il primo giro con 4 penalità, l'inglese Cook ha cercato in tutti i modi di contrastare la spagnola, staccando il miglior punteggio del secondo giro con soli 3 errori. Ma questo non è stato sufficiente e al termine della gara, con 7 penalità complessive, Becky Cook ha dovuto accontentarsi del secondo posto. E al terzo posto si è classificata la tedesca Iris Kramer in sella alla GasGas alla sua ultima stagione di gara. Infatti ha già annunciato il ritiro per motivi di lavoro. E a pragelato la Kramer ha pagato caro gli errori commessi al primo giro, concluso con 6 punti di penalità, mentre nel secondo giro ne ha accusati solo 4, come la spagnola, riuscendo comunque a restare senza problemi sul terzo gradino del podio. Quarto posto per un'altra tedesca, si tratta di Rosita Leotta, di chiare origini italiane, che pur essendo tra le migliori a livello internazionale, in questa gara ha sbagliato molto, specialmente nel corso del primo giro che ha chiuso con 16 penalità, ma poi si è ripresa dimezzando gli errori al secondo giro e con 24 penalità complessive è riuscita così a rimontare sulla spagnola Sandra Gomez, che invece giunge quinta con 32 punti di penalità. E bottino magro per le azzurre in questa gara di casa, infatti la migliore è Sara Trentini, che aggiunge in ottava posizione ma appare in seria difficoltà rispetto alle migliori, con 39 penalità al primo giro e 36 al secondo. La Trentini infatti non riesce assolutamente ad interpretare le zone di gara di pragelato che, come dicevamo, erano decisamente difficili. E con 4 penalità in più relegano la campionessa italiana Martina Balducchi all'undicesimo e penultimo posto. Una prestazione da dimenticare, una prima apparizione a livello internazionale che dovrà sicuramente essere modificata nelle gare successive.